leonor sui dati leonor sui boati leonor sui locodati leonor leonor stai buttando fango stai iniettando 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 Tando, tando, bando, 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 sbando, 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 s Anna Fattura non mi parla di buste, mi mando tutto io, svuota il freezer, c'è il passaggio assicurato sopra questo diesel, andiamo sul bando, sopra il buste, Anna Fattura non mi parla di buste, parla tutto lei, svuota il freezer, c'è il passaggio assicurato sopra questo diesel, non vesti fila, non sei 2000, ho detto a mia mamma che adesso vado a Milan, che ci frega, senti questo beat, prega, prega, sono questo beat e tua madre lo rinnega, sono questo beat e tua madre lo rinnega, sono questo beat e tua madre lo rinnega, nega, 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 e guys, e bust, e bust, e bust, e bust, in task, in task, e bust, e bust, e bust, in task, in task, in task, in task.